L'Aldilà 1. In un hadith trovato nel Jami at-Tirmidhi, numero 2417, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertì che i piedi di una persona non si muoveranno nel giorno del giudizio finché non avranno risposto a 5 domande. La prima riguarda la loro vita e cosa ne hanno fatto. Questo si riferisce al tempo concesso a una persona. Un musulmano dovrebbe capire che la morte spesso giunge in un momento inaspettato. Un musulmano non dovrebbe dare per scontato che raggiungerà l'età avanzata, poiché molti muoiono prima che ciò accada. In realtà, non importa a quale età si arrivi, tutti ammettono che la vita è trascorsa in un lampo. Un musulmano non dovrebbe credere che obbedirà ad Allah, l'esaltato, come frequentare le moschee per le preghiere congregazionali quando raggiungerà l'età avanzata, poiché questo è un pio desiderio. Anche se si raggiunge questa età, poiché si è troppo immersi nel mondo materiale durante la propria vita, il cambiamento nel proprio ambiente avrà scarsi effetti positivi sul proprio carattere e sulla propria obbedienza ad Allah, l'esaltato. Un musulmano dovrebbe invece utilizzare il tempo che gli è stato concesso invece di ritardare obbedendo ad Allah, l'esaltato, il che implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Chi si comporta in questo modo userà le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'eccelso. Ciò garantirà loro di ottenere pace e successo in entrambi i mondi, indipendentemente da quanto a lungo vivranno. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Ma chi non riesce a utilizzare il proprio tempo nel modo corretto, scoprirà di sprecarlo in cose vane, il che gli impedisce di ottenere pace e successo in entrambi i mondi, poiché non ha utilizzato le proprie risorse in modi graditi ad Allah, l'esaltato. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo rialzeremo cieco nel giorno della resurrezione. Anche non usare correttamente il proprio tempo sarà motivo di grande rammarico nel giorno del giudizio, soprattutto quando si vedrà la ricompensa di coloro che hanno utilizzato correttamente il loro tempo. La domanda successiva suggerita nell'hadith principale in discussione riguarderà la loro conoscenza e cosa ne hanno fatto. È importante per i musulmani impegnarsi ad acquisire una conoscenza utile, mondana e religiosa, e ancora più importante agire su di essa per soddisfare i propri bisogni e i bisogni dei propri familiari, secondo gli insegnamenti dell'Islam e per obbedire ad Allah, l'eccelso, e soddisfare correttamente i diritti delle persone. Chi rimane ignorante o non agisce sulla propria conoscenza, difficilmente otterrà successo in entrambi i mondi. Una persona raggiungerà la posizione desiderata solo quando troverà per prima cosa il percorso corretto e poi lo percorrerà. Ma se una persona non riesce a individuare il percorso corretto, ovvero ottenere conoscenza, o non riesce a percorrerlo, ovvero agire sulla propria conoscenza, non raggiungerà la destinazione desiderata, ovvero il successo in questioni sia mondane che religiose. La conoscenza utile su cui si agisce porta a tutto il bene, mentre l'uso improprio della conoscenza porta a guai in entrambi i mondi. La terza e la quarta domanda che verrà posta alle persone nel giorno del giudizio riguardano specificamente la loro ricchezza, come l'hanno guadagnata e come l'hanno spesa. In primo luogo, i musulmani devono assicurarsi di ottenere solo ricchezza lecita ed evitare ricchezza dubbia o illecita. La ricchezza illecita porta solo al rifiuto di tutte le azioni giuste. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2342. Se il fondamento di una persona è basato sull'illecito, allora tutto ciò che ne deriva sarà considerato illecito e quindi rifiutato da Allah, l'eccelso. Allo stesso modo in cui il fondamento interno dell'Islam è l'intenzione di una persona, il fondamento esterno dell'Islam è l'ottenimento e l'utilizzo del lecito.
Un musulmano è libero di ottenere ricchezza lecita e di spenderla per cose lecite, come soddisfare le proprie necessità e le necessità dei propri familiari, senza sprechi, eccessi o stravaganze. La ricchezza può diventare una grande benedizione per una persona in entrambi i mondi quando viene ottenuta e spesa correttamente. Ma se non lo è, diventerà un grande rimpianto per loro in entrambi i mondi. È per questo che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6444, che i ricchi avranno poco bene nel giorno del giudizio, eccetto coloro che hanno speso in modi graditi ad Allah, l'esaltato. Prima di spendere in cose vane, si dovrebbe riflettere sulla perdita della grande ricompensa che sarà concessa a coloro che hanno speso correttamente la loro ricchezza nel giorno del giudizio. Ciò assicurerà che spendano solo in modi graditi ad Allah, l'esaltato, ed evitino spese peccaminose e vane. L'ultima domanda riguarderà il proprio corpo e come lo si usa. Un musulmano deve quindi usare ogni organo del proprio corpo, come la vista e l'udito, nel modo corretto, come prescritto dall'Islam. Questa è vera gratitudine e quindi porta a ulteriori benedizioni. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda, quando il tuo Signore proclamò, se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. Bisogna assicurarsi di evitare discorsi malvagi e vani, poiché questi ultimi saranno motivo di grande rimpianto nel giorno del giudizio e poiché spesso portano a discorsi malvagi. Si dovrebbe dire ciò che è buono o rimanere in silenzio. Inoltre, devono usare la loro forza fisica in modi graditi ad Allah, l'eccelso, prima di arrivare al giorno in cui la perderanno e non saranno più in grado di compiere azioni giuste. Si spera che colui che usa la sua forza nel modo corretto sarà sostenuto da Allah, l'eccelso, durante il suo periodo di debolezza. Infatti, colui che usa correttamente la sua buona salute riceverà la stessa ricompensa quando si ammalerà, anche se non compirà più le stesse buone azioni. Questo è stato consigliato in un hadith trovato nell'Imam Bukhari, Adab al-Mufrad, numero 500. Infine, un musulmano deve tenere il proprio danno fisico e verbale lontano da sé e dai beni altrui, poiché questo è un segno di vero musulmano e credente. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sanan an-Nasai, numero 4998. L'Aldilà 2. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1376, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò alcune azioni giuste che continuano a portare beneficio a un musulmano dopo la sua morte, vale a dire, la carità continua, la conoscenza utile e un figlio giusto che supplica per il genitore defunto. È importante capire che le eredità terrene vanno e vengono. Quante persone ricche e potenti hanno costruito imperi enormi solo per vederli fatti a pezzi e dimenticati poco dopo la loro morte? I pochi segni lasciati da alcune di queste eredità durano solo per avvertire le persone di non seguire le loro orme. Un esempio di questo è il grande impero del faraone. L'Islam non solo insegna ai musulmani a inviare benedizioni prima di loro nell'aldilà sotto forma di azioni giuste, ma insegna anche ai musulmani a lasciare una bella eredità dietro di sé, da cui loro e altre persone possono trarre beneficio. Sfortunatamente, molti musulmani sono così preoccupati per la loro ricchezza e proprietà che finiscono solo per lasciarle dietro di sé, il che non li avvantaggia minimamente. Ogni musulmano non dovrebbe essere ingannato nel credere di avere un sacco di tempo per creare un'eredità per se stesso, poiché il momento della morte è sconosciuto e spesso si avventa sulle persone inaspettatamente. Oggi è il giorno in cui un musulmano dovrebbe riflettere veramente sull'eredità che lascerà dietro di sé, e se è giusta, dovrebbe lodare Allah, l'eccelso, per avergli concesso la forza di farlo. Ma se è qualcosa che non gli sarà di beneficio, allora dovrebbe preparare qualcosa che gli sarà di beneficio dopo la sua morte, in modo che non solo invii del bene all'aldilà, ma lasci anche del bene dietro di sé. Si spera che colui che è circondato dal bene in questo modo venga perdonato da Allah, l'eccelso.
La carità in corso, menzionata nell'hadith principale, include qualsiasi cosa da cui la creazione continua a trarre beneficio, come un pozzo d'acqua. Finché la creazione ne trae beneficio, il donatore continuerà a ricevere una ricompensa anche dopo la sua morte. La conoscenza utile include sia la conoscenza mondana che quella religiosa che avvantaggia le persone. Secondo l'hadith trovato in Sunan Abu Doad, numero 3641, lasciare dietro di sé una conoscenza utile è la tradizione di tutti i santi profeti, la pace sia su di lui. Pertanto, i musulmani devono sforzarsi di concentrarsi sul rispetto di questa tradizione, invece di concentrarsi sul lasciare dietro di sé ricchezza e proprietà. Questa parte dell'hadith principale incoraggia anche ad acquisire e ad agire sulla conoscenza utile, poiché prima si deve imparare prima di poter insegnare agli altri. Se si fa fatica a imparare e insegnare, allora si dovrebbe organizzare affinché qualcun altro impari e insegni, come sponsorizzare uno studente di conoscenza. Ciò garantirà loro di ottenere una quota completa della ricompensa di qualsiasi conoscenza utile diffusa da questo studente di conoscenza. L'ultima cosa menzionata nell'hadith principale può essere realizzata solo quando si cresce il proprio figlio secondo gli insegnamenti islamici. Altrimenti non si preoccuperanno di supplicare per conto dei genitori defunti con sincerità. Il modo migliore per raggiungere questo obiettivo è dare il buon esempio. Ciò significa che un genitore deve imparare e agire in base agli insegnamenti islamici ed essere un modello pratico da seguire per il proprio figlio. Chi si comporta in questo modo scoprirà che il proprio figlio diventa una benedizione per lui durante la sua vita e dopo la sua morte, poiché il proprio figlio supplicherà sinceramente per conto suo regolarmente. L'aldilà 3. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6442, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che la vera ricchezza di una persona è ciò che invia nell'aldilà, mentre ciò che lascia dietro di sé è in realtà la ricchezza dei suoi eredi. È importante per i musulmani inviare quante più benedizioni possibili, come la loro ricchezza, all'aldilà, usandole in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Ciò include la spesa per le proprie necessità e per le necessità dei propri familiari, senza essere spreconi, eccessivi o stravaganti. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006. Ma se un musulmano non usa correttamente le sue benedizioni, esse diventeranno una fonte di stress e punizione per lui in entrambi i mondi, poiché ha dimenticato Allah, l'esaltato. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo rialzeremo cieco nel giorno della resurrezione. E se li accumulano e li lasciano indietro per i loro eredi, allora saranno ritenuti responsabili per averli ottenuti, anche se altri ne godranno dopo la loro partenza. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2379. Inoltre, se i loro eredi usano le benedizioni correttamente, allora otterranno una ricompensa da Allah, l'Eccelso, mentre colui che l'ha raccolta rimarrà a mani vuote nel giorno del giudizio. Oppure se il loro erede usa male le benedizioni, allora diventerà un grande rimpianto sia per colui che ha guadagnato la benedizione che per il loro erede in particolare, se non hanno insegnato al loro erede, come il loro bambino, come usare correttamente le benedizioni, poiché questo era un loro dovere. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Doad, numero 2928. Un musulmano deve ricordare che la propria famiglia e tutte le benedizioni terrene che ha accumulato lo abbandoneranno alla tomba e solo le sue azioni rimarranno con lui. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6514. Pertanto, devono convertire le loro benedizioni terrene in buone azioni, usandole in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, in modo da portarle con sé nella loro tomba solitaria. I musulmani dovrebbero quindi adempiere alle loro responsabilità verso Allah,
l'eccelso, e le persone, e assicurarsi di portare con sé il resto delle loro benedizioni nell'aldilà, usandole correttamente come prescritto dall'Islam. Altrimenti condurranno una vita stressante in questo mondo, anche se possiedono il mondo intero, poiché Allah, l'eccelso, il controllore dei cuori, concede la pace della mente solo a coloro che usano le loro benedizioni mondane in modi graditi a Lui, e saranno lasciati a mani vuote e pieni di rimpianti nel giorno del giudizio. Capitolo 18 Al-Kahf, versetti 103-104. Dobbiamo credenti informarvi dei più grandi perdenti per quanto riguarda le loro azioni. Sono coloro il cui sforzo è perso nella vita mondana, mentre pensano di fare bene nel lavoro. L'aldilà 4. In un hadith trovato nel Jami' Tirmidhi, numero 2559, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che il paradiso è circondato da difficoltà e l'inferno è circondato da desideri. Ciò significa che il percorso che conduce al paradiso contiene difficoltà e avversità. Nella maggior parte dei casi, una persona non può ottenere il bene in questo mondo senza passare attraverso qualche tipo di difficoltà, come esercitare la propria energia, quindi come si può credere di poter ottenere il paradiso senza affrontare difficoltà? Se si sfogliano le pagine della storia, si osserverà che i giusti hanno sempre affrontato difficoltà, ma poiché sapevano che il percorso del paradiso conteneva difficoltà, hanno mantenuto la loro attenzione sulla destinazione invece che sulle difficoltà. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta dichiarò che nessuno era stato messo alla prova più di lui, in un hadith trovato in Jami' Tirmidhi, numero 2472. Pertanto, i musulmani devono rendersi conto del fatto che affrontare alcune difficoltà in questo mondo è un prezzo estremamente piccolo da pagare per ottenere la beatitudine permanente del paradiso. Pertanto, dovrebbero concentrarsi costantemente sulla destinazione, in ogni momento di facilità, in modo da adottare gratitudine, che implica l'uso delle benedizioni concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato, e concentrarsi sulla destinazione, in ogni momento di difficoltà, adottando pazienza, che implica l'evitare di lamentarsi e mantenere un'obbedienza sincera ad Allah, l'esaltato, attraverso le parole e le azioni. Il cammino per l'inferno è pieno di desideri. Ciò indica l'importanza di mantenere la propria obbedienza ad Allah, l'eccelso, in ogni momento adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Anche se non è illegale godere di piaceri leciti in questo mondo, un musulmano dovrebbe minimizzarli il più possibile, poiché questi desideri leciti spesso portano a desideri illeciti. Ecco perché un hadith trovato in Jami' Tirmidhi, numero 1205, consiglia che chi si comporta in tal modo salvaguarderà la propria fede e il proprio onore. Un musulmano non dovrebbe mai obbedire ai propri desideri o ai desideri degli altri, se ciò significa che disobbedirà ad Allah, l'eccelso, poiché il piacere di soddisfare i desideri svanisce rapidamente, mentre il rimpianto e la potenziale punizione dureranno a lungo. Per concludere, un desiderio realizzato non farà sentire meglio una persona se finisce all'inferno. E una difficoltà che si affronta non la farà sentire male se finisce in paradiso. L'aldilà 5. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 7232, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che le persone risorgeranno nel giorno del giudizio nello stesso stato in cui morirono sulla terra. Ciò significa che se una persona muore nel bene, verrà risuscitata nel bene. Ma se muore nel male, verrà risuscitata nel male. Un musulmano non dovrebbe vivere nell'incoscienza, credendo che, poiché ha fede nell'Islam, ciò garantisca che morirà e quindi sarà risuscitato in uno stato buono nel giorno del giudizio. Se persiste nella disobbedienza ad Allah, l'eccelso, e poi muore in questo stato senza pentirsi sinceramente, allora sarà risuscitato in modo malvagio. Non ci vuole uno studioso per determinare cosa accadrà a questa persona nel giorno del giudizio. Da questo hadith si può capire che il modo in cui moriranno sarà nello stesso stato in cui hanno vissuto.
Ciò significa che se hanno vissuto nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, adempiendo sinceramente ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, allora moriranno in uno stato buono e quindi saranno resuscitati in uno stato buono, il che include essere resuscitati con i giusti, poiché hanno praticamente seguito le loro orme. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 3688. Un musulmano non dovrebbe quindi percorrere la strada per l'inferno disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, il che implica un uso improprio delle benedizioni che gli sono state concesse da lui, e credere che in qualche modo risorgerà in uno stato buono, unendosi così ai pii in paradiso. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre che una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. L'Aldilà 6. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 7420, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertì che l'unica ricchezza che si possiede veramente è collegata a tre cose. Il primo è quanto una persona spende della propria ricchezza per ottenere e consumare cibo. Un musulmano dovrebbe spendere ragionevolmente per il cibo, senza eccessi, sprechi o stravaganze, poiché questo può essere considerato un peccato. Capitolo 7. Al-Araf, versetto 31. Mangiate e bevete, ma non siate eccessivi. In verità, egli non ama coloro che commettono eccessi. È fondamentale per i musulmani consumare solo ciò che è lecito, poiché la propria supplica viene respinta se consumano ciò che è illecito, secondo un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 2346. Se la propria supplica viene respinta, come può il resto delle proprie azioni essere accettato da Allah, l'Eccelso? Infatti, un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 2342, indica che qualsiasi buona azione radicata nell'illecito viene respinta. Proprio come il fondamento interiore dell'Islam è l'intenzione, allo stesso modo il fondamento esteriore dell'Islam è ottenere e utilizzare ciò che è lecito. Infine, un musulmano dovrebbe adottare la mentalità di mangiare cibo semplice in modo da mangiare per vivere e non vivere per mangiare, distraendosi costantemente a causa del suo stomaco da responsabilità e doveri più importanti. La cosa successiva su cui si spende la propria vera ricchezza è per i propri vestiti. Di nuovo, un musulmano dovrebbe evitare stravaganze e sprechi, poiché queste persone sono state etichettate come fratelli del diavolo. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 27. In verità gli spreconi sono fratelli dei diavoli. Un musulmano dovrebbe essere contento di indossare abiti belli, puliti e semplici, poiché questo è un aspetto della fede secondo un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4118. L'Islam non è contrario all'apparire belli, ma bisogna capire che questo è facilmente ottenibile senza spendere molta ricchezza o tempo. La dedizione all'apparire belli non deve mai ostacolare nessuno nei propri doveri e responsabilità. La verità è che più ci si abbandona al proprio aspetto, più si adotterà stravaganza in altri aspetti della propria vita, come la propria auto, casa e cibo. Ciò impedirà loro di usare le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Ciò porta a difficoltà in entrambi i mondi. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo rialzeremo cieco nel giorno della resurrezione. La ricchezza finale che una persona possiede veramente è quella che invia all'aldilà spendendola in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Ciò include la spesa per le proprie necessità e per le necessità dei propri familiari, secondo gli insegnamenti dell'Islam senza sprechi, eccessi o stravaganze.
Ciò include tutte le benedizioni che sono state concesse, non solo la ricchezza. Più si usano queste benedizioni in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, più pace e successo in entrambi i mondi si otterranno. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Per concludere, un musulmano dovrebbe ricordare che le prime due cose sono già state garantite da Allah, l'Eccelso, poiché sono una parte della loro provvista che non può cambiare e che è stata loro assegnata oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Pertanto, dovrebbero essere moderati nel cercarle e invece concentrarsi di più sull'ultimo aspetto. Tutte le altre forme di ottenimento e utilizzo della ricchezza in realtà non appartengono a una persona e saranno lasciate indietro perché altri ne possano godere, anche se ne saranno ritenuti responsabili nel giorno del giudizio. L'Aldilà 7. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 2864, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avvertì che nel giorno del giudizio il sole sarà portato a 2 miglia dalla creazione. Ciò farà sudare le persone in base alle azioni compiute durante la loro vita sulla terra. Il sudore di alcune persone arriverà fino alle caviglie, ad altre alle ginocchia e ad altre ancora raggiungerà la bocca. Basta riflettere sui tempi in cui sono stati sottoposti a un clima estivo intenso e su come il caldo ha influenzato il loro atteggiamento e comportamento per apprezzare quanto sarà difficile la situazione nel giorno del giudizio quando il sole sarà così vicino a loro. Ciò dimostra che coloro che si sforzano duramente e compiono sforzi sinceri nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, troveranno relax nel giorno del giudizio. Ma coloro che sono stati pigri, rilassati e hanno abusato delle benedizioni che sono state loro concesse durante le loro vite sulla terra, saranno sottoposti a grande stress nel giorno del giudizio. In parole povere, chi si sforza qui si rilasserà là, ma chi si rilassa qui si sforzerà là in difficoltà. Allo stesso modo in cui le persone si sforzano duramente in questo mondo materiale, in modo da ottenere una vita confortevole e persino una pensione confortevole, anche se il raggiungimento dell'età pensionabile non è garantito, i musulmani dovrebbero sforzarsi ancora di più in questo mondo obbedendo ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, in modo che possano ottenere pace e conforto in questo mondo e nel giorno che è garantito che si verifichi. È un segno di grande ignoranza sforzarsi per un giorno che non si può mai raggiungere, vale a dire il giorno della pensione, e non sforzarsi per un giorno che è garantito che raggiungeranno e sperimenteranno, vale a dire il giorno del giudizio. L'Aldilà 8. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 484, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che la persona che gli sarebbe stata più vicina nel giorno del giudizio sarebbe stata quella che gli avrebbe inviato più benedizioni e saluti. L'invio di benedizioni e saluti al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, è stato comandato verbalmente nel Sacro Corano e consigliato in molti hadith, come quello trovato in Sahih Bukhari, numero 3370. Capitolo 33, Al-Zab, versetto 56. In verità, Allah conferisce la benedizione al profeta, e i suoi angeli gli chiedono di farlo. O voi che avete creduto, chiedete ad Allah di conferire la benedizione su di lui, e chiedete ad Allah di concedergli la pace. Ma è importante notare che, se si desidera inviare correttamente benedizioni e saluti su di lui, si devono supportare le proprie parole attraverso le azioni, imparando e agendo sulle sue tradizioni. Non si dovrebbe riordinare la priorità delle sue tradizioni secondo i propri desideri. Questo è infatti il primo passo che consente di adempiere a un altro versetto del Sacro Corano, capitolo 3, Ale e Imran, versetto 31.
Di Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Se amate Allah, allora seguitemi. Così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Quando si persiste in questo atteggiamento, questo permetterà loro di dare priorità alla preparazione per l'aldilà rispetto a questo mondo materiale, senza trascurare i propri doveri mondani. Ciò significa che mostrerà loro come usare correttamente le benedizioni che sono state loro concesse, in modo da adempiere ai propri doveri verso Allah, l'Eccelso, e verso le persone. Ciò include soddisfare i propri bisogni e i bisogni dei propri dipendenti senza sprechi, eccessi o stravaganze. Ciò consentirà di navigare correttamente in ogni situazione, che ci siano momenti di facilità o difficoltà, senza esagerare nel dedicarsi al mondo materiale, ai propri desideri o ad altre persone. Questo atteggiamento consentirà loro di mettere tutto e tutti al loro giusto posto nella loro vita, senza trascurare o dedicarsi eccessivamente a nulla o a nessuna persona. Allah, l'Eccelso, non avrebbe dato un esempio nella vita del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che non fosse possibile seguire e adottare. Capitolo 33, Al-Ahzab, versetto 21. Certamente c'è stato per te nel messaggero di Allah un modello eccellente per chiunque speri in Allah e nell'ultimo giorno, e chi ricorda Allah spesso. Ogni persona può raggiungere questo obiettivo in base al proprio potenziale, ma ciò richiede uno sforzo sincero supportato dalle azioni. Questo è il vero significato dell'invio di benedizioni e saluti al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Chi si comporta in questo modo dimostra praticamente il proprio amore per il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e di conseguenza si unirà a lui nell'aldilà. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 3688. L'aldilà 9. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2460, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che una tomba è o un giardino del paradiso o una fossa dell'inferno. Questo hadith spiega inoltre che quando un credente di successo viene posto nella sua tomba, questa si allarga e diventa confortevole per lui, mentre la tomba di una persona peccatrice diventa estremamente stretta e dannosa per lui. È importante notare che, in realtà, ogni persona porta con sé il giardino del paradiso o la fossa dell'inferno, quando lascia questo mondo sotto forma delle sue azioni. Se un musulmano obbedisce ad Allah, l'esaltato, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affronta il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, allora ciò garantirà che utilizzi le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato. Ciò garantirà che prepari le azioni necessarie per rendere la sua tomba un giardino del paradiso. Ma se disobbedisce ad Allah, l'esaltato, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, allora i suoi peccati creeranno la fossa dell'inferno in cui riposerà fino al giorno del giudizio. Pertanto, i musulmani devono agire oggi e non ritardare questa preparazione, poiché il momento della morte è sconosciuto e spesso giunge all'improvviso. Ritardare un domani che non si vede è sciocco e porta solo a rimpianti. Allo stesso modo in cui una persona spende molta energia e tempo per abbellire la propria casa in questo mondo, la casa in cui rimarrà solo per un breve periodo, deve impegnarsi di più per abbellire la propria tomba, poiché il viaggio verso di essa è inevitabile e la permanenza lì molto lunga. E se si soffre nella propria tomba, ciò che segue sarà solo peggio. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4267. Non si deve mai dimenticare che le persone e le cose mondane, come i loro affari, a cui dedicano la maggior parte della loro energia, li abbandoneranno quando raggiungeranno la loro tomba. Solo le loro azioni li accompagneranno, le stesse azioni che determineranno se saranno posti in un giardino del paradiso o in una fossa dell'inferno. Infine, una persona non deve essere ingannata nel supporre che la propria fede sia abbastanza buona da assicurare il suo giardino del paradiso. La fede è uno stato interiore che deve essere riflesso esteriormente attraverso le proprie azioni.
Questo è ciò che il conoscitore di ciò che è nei cuori ha comandato. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia opere buone, sia maschio che femmina, mentre è credente. Noi certamente daremo loro la loro ricompensa nell'Aldilat, secondo le migliori azioni che hanno fatto. E la verità è che, poiché la fede è come un albero, deve essere annaffiata e nutrita da azioni giuste. Se uno non riesce a nutrire la sua pianta di fede, allora potrebbe benissimo scoprire che appassisce prima di raggiungere la tomba. L'Aldilà 1.0. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 103, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, avvertì che chiunque avrà le proprie azioni esaminate da Allah, l'Eccelso, nel giorno del giudizio sarà punito. È importante che i musulmani capiscano che, anche se godere dei piaceri leciti di questo mondo materiale non è proibito, spesso conduce all'illecito. Ad esempio, il discorso vano è solitamente il primo passo prima del discorso peccaminoso. Inoltre, più ci si abbandona a cose lecite non necessarie, più lunga sarà la sua responsabilità nel giorno del giudizio. Bisogna tenere a mente che il giorno del giudizio sarà un giorno difficile. Ad esempio, il sole verrà portato a 2 miglia dalla creazione. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2421. Mentre si aspetta il proprio resoconto, e durante il giudizio finale, l'inferno sarà faccia a faccia con loro. Pertanto, più lungo è il resoconto, più stress dovranno sopportare. Anche se un musulmano può essere perdonato e salvato da Allah, l'esaltato, ma ciò nonostante, più lunga sarà la sua responsabilità, maggiore sarà lo stress che dovranno sopportare. Considerando che il giorno del giudizio durerà 50.000 anni, secondo il Sacro Corano, non ha senso godersi qualche decennio di piaceri leciti, se ciò significa affrontare una difficile responsabilità in un giorno che durerà così a lungo. Capitolo 70, Al-Ma'arij, versetto 4. Durante un giorno la cui estensione è di 50.000 anni. È quindi meglio condurre una vita semplice per ridurre al minimo la propria responsabilità nel giorno del giudizio. È una delle ragioni per cui il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4118, che la semplicità è una parte della fede. È una vita semplice che farà sì che i musulmani più poveri entrino in paradiso 500 anni prima dei musulmani ricchi, poiché la loro contabilità sarà inferiore. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4122. Visto che le persone in genere non vivono per più di 80 anni, ha senso vivere una vita indulgente se ciò comporta un ritardo nell'ingresso in paradiso di 500 anni. Questo presupponendo, naturalmente, che si entri in paradiso direttamente senza essere prima puniti all'inferno. Un musulmano deve sempre ricordare che più si abbandona alle cose lecite del mondo, più affronterà lo stress in questo mondo, più questo lo distrarrà dal prepararsi per l'aldilà, che implica l'uso delle benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, e più dura sarà la sua responsabilità nel giorno del giudizio. Mentre colui che conduce una vita semplice, con cui ottiene e utilizza le cose del mondo secondo le sue necessità e responsabilità, senza sprechi, eccessi e stravaganze, otterrà pace della mente e del corpo e sarà incoraggiato a prepararsi praticamente per il giorno del giudizio, il che porta a una più facile resa dei conti finale. Non ci vuole uno studioso per determinare quale sia la strada migliore. L'Aldilà 1.1. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 1372, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha confermato che nella tomba è prevista una punizione. Molti versetti e hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, discutono di questa fase che tutte le persone affronteranno in qualche forma o modo. Poiché è inevitabile, i musulmani devono prepararsi ad essa, poiché la luce o l'oscurità della tomba non provengono dalla tomba stessa. Sono le proprie azioni che oscurano o illuminano la loro tomba. Allo stesso modo, sono le proprie azioni che determineranno se affronteranno la punizione o la misericordia nella loro tomba.
L'unico modo per prepararsi è attraverso la pietà, che consiste nell'adempiere ai comandi di Allah, l'Esaltato, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò garantirà che si utilizzino le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. Queste azioni giuste proteggeranno dalla punizione della tomba, con il permesso e la misericordia di Allah, l'Esaltato. È strano come un musulmano dedichi tanto tempo, energia e ricchezza a rendere confortevole la propria casa terrena, nonostante la sua permanenza in questo mondo sia breve, mentre presta poca attenzione a rendere confortevole la propria tomba, nonostante la permanenza nella tomba sarà lunga e seria. I musulmani spesso si recano nei cimiteri per seppellire i loro parenti e amici. Ma pochissimi si rendono veramente conto che un giorno, prima o poi, arriverà il loro turno. Anche se la maggior parte dei musulmani dedica la maggior parte dei propri sforzi a compiacere la propria famiglia e guadagnare ricchezza, piuttosto che compiacere Allah, l'Eccelso, attraverso azioni giuste, un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2379, avverte che queste due cose, a cui i musulmani danno priorità, li abbandoneranno sulla loro tomba e solo le loro azioni rimarranno con loro. Pertanto, ha senso per un musulmano dare priorità all'ottenimento di azioni giuste piuttosto che compiacere la propria famiglia e ottenere ricchezza in eccesso. Ciò non significa che si debba abbandonare la propria famiglia e la propria ricchezza, ma significa che si dovrebbe adempiere al proprio dovere verso la propria famiglia, secondo gli insegnamenti dell'Islam, senza esagerare, trascurando i propri doveri verso Allah, l'Eccelso, e ottenere solo la ricchezza di cui si ha bisogno per raggiungere questo obiettivo. Quando questo viene fatto correttamente, diventa anche un'azione giusta. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006. Non si dovrebbero mai abbandonare i propri doveri verso Allah, l'Eccelso, per il bene della propria famiglia o ricchezza, poiché ciò porterebbe solo a una tomba isolata, solitaria e oscura. Capitolo 20 Taga, versetto 55. Da essa, cioè dalla terra, che vi abbiamo creato, e in essa vi faremo ritornare, e da essa vi estrarremo un'altra volta. L'Aldilà 1-2. In un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 3120, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che a ogni persona nella tomba sarebbero state poste 3 domande. La prima domanda sarà: chi è il tuo Signore? Per rispondere correttamente a questa domanda, un musulmano non deve solo credere in Allah, l'Esaltato, ma dimostrare questa fede attraverso le azioni. Ciò si ottiene solo adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando i suoi decreti con pazienza. Ciò garantirà che utilizzino le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. È proprio questa prova che sosterrà un musulmano nella sua tomba quando incontrerà questa domanda. È importante notare che anche alcuni non musulmani credono in Allah, l'Esaltato, ma non riusciranno a rispondere correttamente a questa domanda, poiché non hanno utilizzato le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, durante le loro vite sulla terra. Se solo credere in Lui fosse sufficiente, allora questi non musulmani avrebbero successo in questa domanda. Ma è abbastanza evidente che non ci riusciranno. La domanda successiva sarà: qual è la tua religione? Se un musulmano desidera rispondere correttamente, non deve solo credere nell'Islam, ma anche mettere in pratica i suoi insegnamenti nella sua vita quotidiana. Ciò implica sinceramente impegnarsi per ottenere e agire in base agli insegnamenti del Sacro Corano e alle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. È il motivo per cui acquisire conoscenze utili è diventato un dovere per tutti i musulmani, secondo un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 224. Seguire l'Islam va oltre i pochi doveri obbligatori e implica agire in base ai suoi insegnamenti in ogni aspetto della propria vita, come la propria vita sociale, finanziaria, lavorativa e personale. La domanda finale secondo questo hadith sarà: chi è il tuo profeta?
È importante notare che anche alcune delle nazioni passate credevano nei loro profeti, la pace sia su di loro, ma poiché non hanno seguito correttamente le loro orme, non riusciranno a rispondere correttamente a questa domanda. Se un musulmano desidera rispondere correttamente a questa domanda, non deve solo dichiarare verbalmente la sua fede nel santo profeta Muhammad, la pace e le benedizioni siano su di lui, ma imparare attivamente e agire in base alle sue tradizioni e ai suoi insegnamenti. Questo è lo scopo stesso dell'invio dei santi profeti, la pace sia su di loro, ovvero seguirli praticamente. Capitolo 33, Al-Ahzab, versetto 21. Certamente c'è stato per te nel messaggero di Allah un modello eccellente per chiunque speri in Allah e nell'ultimo giorno, e chi ricorda Allah spesso. La misericordia, l'amore e il perdono di Allah, l'eccelso, che aiuteranno un musulmano a rispondere correttamente a questa domanda, sono possibili solo tramite questo metodo. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Se amate Allah, allora seguitemi. Così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. E Allah è perdonatore e misericordioso. Per concludere, proprio come non si può rispondere con successo alle domande di un esame scritto o orale senza apprendere concretamente la conoscenza, attraverso lo studio e la revisione, allo stesso modo una persona non può rispondere con successo alle domande della tomba senza apprendere concretamente e agire in base agli insegnamenti del Sacro Corano e alle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, in ogni aspetto della propria vita. L'Aldilà 1-3. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Stavo riflettendo sulle diverse difficoltà e sui momenti di tranquillità che le persone affrontano nel corso della loro vita. Ci sono cose che un musulmano può ricordare per mantenere la propria attenzione sull'obbedienza ad Allah, l'eccelso, che implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Una di queste cose è ricordare un fatto che è supportato da un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 7088. Indica che la persona che finisce in paradiso non sarà disturbata dalle difficoltà che ha affrontato durante la sua vita sulla terra. E la persona che finisce all'inferno non si sentirà meglio quando gli verranno ricordati i lussi di cui ha goduto durante la sua vita sulla terra. Una persona non dovrebbe essere ingannata nel pensare che l'aldilà sia come questo mondo. In questo mondo le difficoltà infastidiscono le persone anche dopo che sono passate. E i momenti in cui una persona ha goduto di lussi possono farla sentire meglio, anche se è in prigione. Ma questo non è il caso per quanto riguarda l'aldilà. Quindi un musulmano dovrebbe ricordare questo fatto quando affronta difficoltà, sapendo che non lo disturberà affatto se finirà in paradiso. E i peccati, le cose vane e i lussi di questo mondo non lo faranno sentire meglio se finirà all'inferno. Questo atteggiamento è un forte meccanismo che incoraggia il musulmano all'obbedienza ad Allah, l'eccelso, se ci riflette spesso. L'Aldilà 1-4. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva di una persona la cui azienda è fallita dopo aver affrontato alcune difficoltà e dei rimpianti che aveva per questo problema. È importante che i musulmani capiscano che ogni volta che affrontano qualsiasi tipo di fallimento o rimpianti terreni, dovrebbero ricordare a se stessi i rimpianti che le persone avranno nell'aldilà, come quello menzionato nel capitolo 89, Al-Fajr, versetto 24. Dirà: «Oh, avrei voluto mandare avanti qualcosa di buono per la mia vita». In questo mondo, il rimpianto sarà sempre seguito da un'altra possibilità o da altre opzioni che si possono perseguire per ottenere di nuovo successo. Ma il rimpianto e il fallimento dell'aldilà sono qualcosa che non può essere rettificato, il che significa che non ci sono seconde possibilità nell'aldilà. Nessuno avrà l'opportunità di tornare sulla terra per agire diversamente. Pertanto, ogni musulmano dovrebbe preoccuparsi di più dei fallimenti che potrebbe incontrare nell'aldilà rispetto ai fallimenti e ai rimpianti di questo mondo. Ciò non significa che non ci si debba sforzare di raggiungere un successo legittimo in questo mondo.
significa che si dovrebbe sempre dare la priorità al successo nell'aldilà rispetto al successo in questo mondo. Questa è una mentalità importante che i musulmani dovrebbero adottare prima di giungere a un giorno in cui riflettere sui propri fallimenti e rimpianti non li aiuterà minimamente. Capitolo 89, Al-Fajr, versetto 23. E portato dalla Vistat quel giorno, è l'inferno quel giorno, l'uomo ricorderà, ma a che cosa servirati il ricordo? L'Aldilà 1.5. Qualche tempo fa ho letto un articolo di cronaca di cui volevo discutere brevemente. Riferiva la biografia di una persona famosa, le cose che ha realizzato e i rimpianti che ha. I musulmani dovrebbero capire che i rimpianti possono essere classificati in due categorie. La prima sono i rimpianti per le cose terrene, come non essersi sposati o non aver avuto figli. La seconda categoria sono i rimpianti che si avranno nella tomba e nel giorno del giudizio, come non aver fatto un uso migliore delle proprie risorse e benedizioni per compiacere Allah, l'Eccelso. I rimpianti mondani, indipendentemente da cosa siano, non saranno mai permanenti, poiché finiranno quando si esaudirà il proprio desiderio, si cambierà idea o si morirà. Sono di natura temporanea, poiché il tempo massimo per cui si può avere questo tipo di rimpianti è fino alla morte. E non sono così significativi, poiché questi rimpianti possono portare alla tristezza, ma non a punizioni o tormenti severi. Inoltre, questi rimpianti finiranno se una persona raggiunge il paradiso attraverso la misericordia di Allah, l'Eccelso. D'altro canto, i rimpianti dell'aldilà sono duraturi, poiché il tempo nella tomba e nel giorno del giudizio saranno molto più lunghi della vita su questa terra. Non finiranno finché non si entrerà in paradiso, il che potrebbe non accadere o potrebbe verificarsi dopo un tempo estremamente lungo, poiché un singolo giorno nell'aldilà equivale a 1000 anni sulla terra. Capitolo 22, Al-Ai, versetto 47. In verità, un giorno presso il tuo Signore è come 1000 anni di quelli che conti. Infine, questi rimpianti sono molto significativi, poiché potrebbero portare a una severa punizione e a tormenti nell'aldilà. Pertanto, un musulmano dovrebbe riflettere su questo ed essere gentile con se stesso, sforzandosi di rimuovere i potenziali rimpianti che avrà nella tomba e nel giorno del giudizio, prima di provare a rimuovere i rimpianti di questo mondo. Capitolo 89, Al-Fajr, versetti 23-24. E portatoti in Vistat quel giorno, è l'inferno quel giorno, l'uomo ricorderà, ma come cioè, a cosa servirati il ricordo? Egli dirà, oh, vorrei aver mandato avanti qualcosa di buono per la mia vita. L'Aldilà 1.6. Molti versetti e hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, discutono di questa fase che tutte le persone affronteranno in qualche forma o modo. Poiché è inevitabile, i musulmani devono prepararsi, poiché la luce o l'oscurità della tomba non provengono dalla tomba stessa. Sono le proprie azioni che oscurano o illuminano la loro tomba. Allo stesso modo, sono le proprie azioni che determineranno se affronteranno punizione o misericordia nella loro tomba. L'unico modo per prepararsi è attraverso l'obbedienza ad Allah, l'Esaltato, che consiste nell'adempiere ai comandi di Allah, l'Esaltato, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò garantirà che si utilizzino le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. I musulmani spesso si recano nei cimiteri per seppellire i loro parenti e amici. Ma pochissimi si rendono veramente conto che un giorno, prima o poi, arriverà il loro turno. Anche se la maggior parte dei musulmani dedica la maggior parte dei propri sforzi a compiacere la propria famiglia e guadagnare ricchezza, piuttosto che compiacere Allah, l'Eccelso, attraverso azioni giuste, un hadith trovato in Jamia at-Tirmidhi, numero 2379, avverte che queste due cose a cui i musulmani danno priorità li abbandoneranno sulla loro tomba e solo le loro azioni rimarranno con loro. Pertanto, ha senso per un musulmano dare priorità all'ottenimento di azioni giuste per compiacere la propria famiglia e ottenere ricchezza in eccesso.
Ciò non significa che si debba abbandonare la propria famiglia e la propria ricchezza, ma significa che si dovrebbe adempiere al proprio dovere verso la propria famiglia secondo gli insegnamenti dell'Islam senza esagerare, trascurando i propri doveri verso Allah, l'Eccelso, e ottenere solo le cose mondane, come la ricchezza, di cui hanno bisogno per raggiungere questo obiettivo. Quando questo viene fatto correttamente, diventa anche un'azione giusta. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 4006. Non si dovrebbero mai abbandonare i propri doveri verso Allah, l'Eccelso, per il bene di cose mondane, come la propria famiglia o la ricchezza, poiché ciò li porterà solo a fare un cattivo uso delle benedizioni che sono state loro concesse. Ciò a sua volta porterà a una tomba isolata, solitaria e oscura. L'Aldilà 1.7. Lo squillo di tromba porterà alla morte della creazione. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 7381. La cosa importante da imparare è che questa è una chiamata a cui nessuno può o vuole rifiutare di rispondere. Porterà alla resurrezione e al giudizio finale. Pertanto, i musulmani dovrebbero rispondere alla chiamata di Allah, l'Esaltato, attraverso il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, attraverso l'obbedienza sincera adempiendo ai comandi di Allah, l'Esaltato, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Ciò garantirà che utilizzino le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. Capitolo 8 Anfal, versetto 24. O voi che credete, rispondete ad Allah e al messaggero quando vi chiama a ciò che vi dà vita. Chiunque risponda a questa chiamata in questo mondo, troverà la chiamata finale facile da sopportare e a cui rispondere. Mentre colui che vive incurante della chiamata di Allah, l'Eccelso, in questo mondo, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, non troverà pace in esso e sarà costretto a rispondere alla chiamata della tromba, che sarà un grande fardello per lui da sopportare e a cui rispondere. Una persona può ignorare la chiamata di Allah, l'Eccelso, solo per un po' di tempo, poiché la chiamata finale avverrà, prima o poi, e nessuno sarà in grado di evitarla o ignorarla. Se questo è inevitabile, ha senso che uno risponda ora, oggi, invece di vivere nell'incoscienza. Se uno sente il suono della tromba mentre è incosciente, nessuna azione o rimpianto gli sarà di beneficio, e ciò che verrà dopo per questa persona sarà ancora più terrificante. L'Aldilà 1.8. Questo punto è collegato al capitolo 80 di Abasa, versetti 34-37. Nel giorno in cui un uomo fuggirà da suo fratello, e da sua madre e da suo padre, e da sua moglie e dai suoi figli. Per ogni uomo quel giorno sarà una questione adeguata per lui. Questo è il momento in cui ogni persona fuggirà dai propri parenti nel giorno del giudizio per preoccupazione del proprio benessere. È importante che i musulmani capiscano che l'Islam non consiglia loro di abbandonare i propri parenti, poiché mantenere i legami di parentela è un aspetto estremamente importante dell'Islam. Ma li incoraggia a mettere tutti al loro giusto posto nella loro vita. Ciò significa che dovrebbero soddisfare i diritti degli altri senza esagerare, senza compromettere i doveri stabiliti da Allah, l'Eccelso, e seguendo le tradizioni stabilite del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Sfortunatamente, alcuni vanno troppo oltre e abbandonano questi doveri più importanti per amore e lealtà mal riposti verso i propri parenti. Ciò li porta a fare un uso improprio delle benedizioni che sono state loro concesse. Alcuni si sforzano persino di ottenere provviste illecite e commettono peccati per compiacere i propri parenti. Questo grande evento mostra chiaramente il lato negativo di ciò. Un musulmano dovrebbe sempre sostenere gli altri, specialmente i loro parenti, in ciò che è buono, ma non supportarli mai in cose cattive, indipendentemente da quanto stretto possa essere il loro legame con loro, poiché non c'è obbedienza alla creazione se conduce alla disobbedienza ad Allah, l'Eccelso. Capitolo 5, Al-Ma'idah, versetto 2. E cooperate nella giustizia e nella pietà,
ma non cooperate nel peccato e nell'aggressione. Inoltre, questo grande evento avverrà tra persone che, nella maggior parte dei casi, condividono un legame più profondo di quello che una persona ha con i propri amici. Quindi, se questo è l'esito dei parenti nel giorno del giudizio, si può immaginare l'esito degli amici. Capitolo 25, Al-Furqan, versetto 28. Oh, guai a me! Vorrei non averlo preso come amico. L'unico modo in cui le persone possono veramente trarre beneficio l'un l'altro in questo mondo o nell'altro è quando danno priorità all'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, che implica l'uso delle benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, sopra ogni altra cosa, e aiutarsi a vicenda in questo obiettivo finale. Capitolo 43, Az Zukhruf, versetto 67. Quel giorno gli amici intimi saranno nemici gli uni degli altri, eccetto i giusti. L'Aldilà 1.9. In un hadith trovato in Sanan ibn Majah, numero 4308, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che lui sarebbe stato il primo a intercedere e la prima persona la cui intercessione sarebbe stata accettata da Allah, l'Eccelso, nel giorno del giudizio. Un musulmano dovrebbe quindi sforzarsi di rendersi degno dell'intercessione del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, eseguendo le azioni che ne risultano, come supplicare per questo dopo aver sentito la chiamata alla preghiera. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sanan an-Nasai, numero 679. Ma ciò richiederebbe di partecipare regolarmente alle preghiere obbligatorie in una moschea, invece di offrirle a casa. La più grande azione che risulterà nell'intercessione è imparare e agire in base alle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Un musulmano non dovrebbe vivere nell'incoscienza rifiutando questo dovere e poi aspettarsi l'intercessione nel giorno del giudizio, poiché ciò è più vicino a un pio desiderio, che è degno di biasimo e di nessun valore reale, rispetto alla vera speranza nella misericordia di Allah, l'esaltato. Sfortunatamente, alcuni musulmani che hanno adottato questo pio desiderio si aspettano di ottenere il paradiso tramite questa intercessione, anche se non obbediscono ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Questi musulmani devono rendersi conto che, anche se l'intercessione è un fatto, alcuni musulmani che avranno la loro punizione ridotta tramite l'intercessione entreranno comunque all'inferno. Anche un singolo momento all'inferno è davvero insopportabile. Quindi si dovrebbe abbandonare il pio desiderio e invece adottare la vera speranza, impegnandosi praticamente nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui. Inoltre, il musulmano che persiste nella disobbedienza ad Allah, l'Eccelso, e presume che sarà salvato da questa intercessione, deve accettare la realtà che, a causa della sua disobbedienza e del suo atteggiamento beffardo, potrebbe non lasciare questo mondo con la sua fede. Pertanto, questo musulmano deve essere più preoccupato di morire come musulmano che di ricevere questa intercessione nel giorno del giudizio, che è riservato solo ai musulmani. L'Aldilà 2.0. Questo punto è collegato al capitolo 101 di Al-Qari'a, versetti 6-9. Allora, come per uno le cui bilance sono pesanti con buone azioni, egli sarà in una vita piacevole, ma come per uno le cui bilance sono leggere, il suo rifugio sarà un abisso. È importante che i musulmani valutino regolarmente le proprie azioni, poiché nessuno, eccetto Allah, l'Eccelso, ne è più consapevole di loro stessi. Quando si giudicano onestamente le proprie azioni, ciò li ispirerà a pentirsi sinceramente dei propri peccati e li incoraggerà a compiere azioni giuste, il che implica l'uso delle benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Ma chi non riesce a valutare regolarmente le proprie azioni, condurrà una vita di spensieratezza in cui userà male le benedizioni che gli sono state concesse.
Questa persona troverà estremamente difficile soppesare le proprie azioni nel giorno del giudizio. Infatti, potrebbe benissimo far sì che vengano gettati all'inferno. Un imprenditore intelligente valuterà sempre regolarmente i propri conti. Ciò garantirà che la sua attività vada nella giusta direzione e che completi correttamente tutta la documentazione necessaria, come la dichiarazione dei redditi. Ma l'imprenditore sciocco non terrà regolarmente i conti della sua attività. Ciò porterà a una perdita di profitti e a un fallimento nella corretta preparazione dei propri conti. Coloro che non presentano correttamente i propri conti al governo affrontano sanzioni che rendono solo più difficile la loro vita. Ma la cosa fondamentale da notare è che la sanzione per non aver valutato e preparato correttamente i propri atti per la bilancia del giorno del giudizio non comporta una multa monetaria. La sua sanzione è più severa e veramente insopportabile. Capitolo 99, AZ Zalzala, versetti 7-8. Quindi chiunque faccia il peso di un atomo di bene, lo vedrà. E chiunque faccia il peso di un atomo di male, lo vedrà. Infine, un musulmano non deve solo evitare di commettere peccati, ma dovrebbe anche sforzarsi di evitare di usare le benedizioni che gli sono state concesse in modi vani. Le cose vane possono non essere peccaminose, ma poiché non sono azioni giuste, porteranno a rimpianti nel giorno del giudizio, specialmente quando ci si rende conto che le cose vane che hanno fatto avrebbero potuto essere poste sul lato buono della bilancia del giorno del giudizio, se avessero usato correttamente le benedizioni. In alcuni casi, una leggera differenza tra i due lati della bilancia potrebbe essere la differenza tra salvezza e dannazione. L'aldilà 2.1. Questo punto è collegato al capitolo 14 di Ibrahim, versetto 22. E Satana dirà quando la questione sarà conclusa: in verità, Allah vi aveva promesso la promessa della verità. E io ve l'ho promessa, ma vi ho tradito. Ma non avevo autorità su di voi, se non quella di invitarvi, e voi mi avete risposto. Quindi non biasimate me, ma biasimate voi stessi. Questo è quando le persone nel giorno del giudizio cercheranno di incolpare il diavolo per i loro peccati per spostare il loro peso della punizione su di lui. Ma questo versetto chiarisce che questa è una scusa futile e sciocca, poiché il diavolo ispira solo le persone a commettere peccati, non può costringere fisicamente qualcuno a disobbedire ad Allah, l'Eccelso. Ogni persona fa una scelta di obbedire o disobbedire ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che gli sono state concesse correttamente o in modo errato, e quindi affronterà le conseguenze della sua scelta. Sfortunatamente, alcuni non capiscono questo punto importante. Spesso commettono peccati e incolpano gli altri dichiarando di essere stati convinti ad agire in questo modo, o dichiarano che poiché gli altri commettono peccati apertamente, in qualche modo, danno loro la licenza di agire nello stesso modo. Allo stesso modo in cui un giudice in una corte mondana non accetterebbe mai queste scuse, nemmeno Allah, l'Eccelso, nel giorno del giudizio. È importante che i musulmani non facciano della cultura o della moda gli standard del loro comportamento, poiché ciò li svierà e non avranno scuse valide nel giorno del giudizio. Invece, dovrebbero aderire agli insegnamenti dell'Islam che delineano semplicemente come una persona deve comportarsi in tutte le situazioni. È tempo che i musulmani abbandonino le scuse infantili e obbediscano sinceramente ad Allah, l'Esaltato, usando le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di Lui, prima che raggiungano un giorno in cui le loro scuse non saranno accettate da Allah, l'Esaltato. Se Allah, l'Esaltato, rifiuterà le scuse di coloro che incolpano il diavolo quando è il loro nemico dichiarato e ha promesso di sviarli, come accetterà Allah, l'Esaltato, qualsiasi altra scusa per disobbedirgli? L'aldilà 2.2. Ci sono molti hadith che parlano della piscina celeste, come quello trovato in Sahih Bukhari, numero 6579. Consiglia che ci vuole un mese per attraversarne l'intera lunghezza, il suo odore è più gradevole del profumo, la sua acqua è più bianca del latte e chi ne beve una volta non avrà mai più sete.
L'ultimo punto è estremamente importante, poiché nel giorno del giudizio le persone sperimenteranno una sete estrema e inimmaginabile. Ad esempio, il sole verrà portato a 2 miglia dalla creazione, il che causerà alle persone di sudare eccessivamente. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2421. Non c'è dubbio che ogni musulmano desideri bere da questa piscina, indipendentemente dalla forza della propria fede. Ma è importante notare che un musulmano dovrebbe sforzarsi di rendersi degno di berne, invece di sperare semplicemente di riuscirci. Ciò si ottiene adempiendo ai comandi di Allah, l'Eccelso, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Inoltre, i musulmani devono evitare la disobbedienza ad Allah, l'Eccelso, specialmente quelle azioni che impediscono di raggiungere la piscina celeste. Ad esempio, un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 5996, avverte che alcuni musulmani che hanno innovato cose malvagie nell'Islam saranno trattenuti e impediti di raggiungere la piscina celeste. Un altro hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 4212, avverte che coloro che sostengono e credono alle bugie e alle azioni sbagliate dei governanti ingiusti non raggiungeranno la piscina celeste. Quindi è importante per i musulmani che desiderano raggiungere e bere dalla piscina celeste, evitare la disobbedienza ad Allah, l'Eccelso, e impegnarsi nella sua sincera obbedienza. L'Aldilà 2-3. Alle persone verrà ordinato di attraversare il ponte che sarà posto sopra l'inferno nel giorno del giudizio. Questo è stato ampiamente discusso negli insegnamenti islamici, come l'hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6573. Avverte che sul ponte ci saranno ganci estremamente grandi che influenzeranno le persone in base alle loro azioni. Alcuni saranno gettati all'inferno da loro, alcuni saranno sottoposti a grandi torture prima di attraversare il ponte, altri subiranno solo ferite minime da loro e infine i giusti non saranno danneggiati da loro. Un altro hadith trovato in Sahih Muslim, numero 455, avverte che il ponte è più stretto di un capello e più affilato di una spada. La cosa importante da imparare da questo è che ogni persona attraverserà il ponte in base alle proprie azioni. Quindi è importante che i musulmani non trascurino alcun dovere se desiderano attraversare il ponte in sicurezza. Devono obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Non si dovrebbe trascurare questo e semplicemente sperare di attraversare magicamente il ponte senza essere toccati. Inoltre, la facilità con cui una persona attraverserà questo ponte sarà uno specchio di quanto sia rimasta salda sulla retta via dell'Islam in questo mondo. Questa retta via è la via del Sacro Corano e delle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Se amate Allah, allora seguitemi, così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Chiunque abbandoni questo cammino non attraverserà con successo questo ponte. In parole povere, più si rimane saldi sulla retta via in questo mondo, imparando e agendo in base al Sacro Corano e alle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, più facilmente si attraverserà il ponte sull'inferno nel giorno del giudizio. La retta via è stata resa chiara in questo mondo, quindi le persone non hanno più scuse. L'Aldilà 2-4. La cosa da ricordare è che in realtà ogni persona che finirà all'inferno porta con sé da questo mondo il fuoco che incontrerà all'inferno, sotto forma dei propri peccati. Quando un musulmano incide questa realtà nella propria mente, osserverà ogni peccato, maggiore o minore, come un pezzo di fuoco insopportabile. Allo stesso modo in cui una persona evita il fuoco in questo mondo, dovrebbe evitare i peccati, poiché è un fuoco nascosto che gli verrà mostrato nell'aldilà. Inoltre, un musulmano non dovrebbe vivere nell'incoscienza e credere di poter semplicemente dichiarare amore per Allah,
l'Eccelso, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, senza supportare questa dichiarazione verbale con le azioni. Se ciò fosse vero, allora i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, non si sarebbero sforzati così tanto nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, e senza dubbio hanno compreso l'Islam e il giorno del giudizio meglio delle persone dopo di loro. In parole povere, una dichiarazione d'amore senza azioni non salverà dall'inferno. Infatti, è stato chiarito che alcuni musulmani entreranno all'inferno nel giorno del giudizio. Il musulmano che abbandona l'obbedienza sincera ad Allah, l'Eccelso, utilizzando le benedizioni che gli sono state concesse in modi a lui graditi, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, dovrebbe capire che il suo atteggiamento potrebbe portarlo a perdere la fede prima della morte, così da entrare nel giorno del giudizio come un non musulmano, il che rappresenta la perdita più grande. Allo stesso modo in cui uno non entrerebbe in battaglia senza armatura e scudo, un musulmano non dovrebbe entrare nel giorno del giudizio senza l'armatura e lo scudo dell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso. Altrimenti, allo stesso modo in cui il soldato che non ha protezione sarà molto probabilmente danneggiato, così sarà per un musulmano che raggiunge il giorno del giudizio senza la protezione fornita dall'obbedienza ad Allah, l'Eccelso. Un musulmano dovrebbe ricordare che i lussi e i piaceri del mondo materiale di cui ha goduto non lo faranno sentire meglio se finirà all'inferno. In realtà lo faranno solo sentire peggio. L'Aldilà 2.5. È importante notare che si entrerà in paradiso solo attraverso la misericordia di Allah, l'Eccelso. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 5673. Questo perché ogni azione giusta è possibile solo attraverso la misericordia di Allah, l'Eccelso, sotto forma di conoscenza, ispirazione, forza e opportunità di compiere l'azione. Questa comprensione impedisce di adottare l'orgoglio, che è fondamentale evitare, poiché è necessario solo un atomo di orgoglio per portare una persona all'inferno. Ciò è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 267. Inoltre, un musulmano deve comprendere che questa misericordia di Allah, l'Eccelso, sotto forma di azioni giuste, è in realtà una luce che si deve raccogliere in questo mondo se si desidera ottenere una luce guida nell'aldilà. Se un musulmano vive nell'indifferenza e si astiene dal raccogliere questa luce nel mondo usando le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, allora come può aspettarsi di ricevere questa luce guida nell'aldilà? Tutti i musulmani desiderano abitare il paradiso con i più grandi servitori di Allah, l'Eccelso, come il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ma è importante capire che desiderare semplicemente questo senza agire non lo farà avverare, altrimenti i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, lo avrebbero fatto. In parole povere, più ci si impegna nell'apprendere e nell'agire secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, più ci si avvicina a lui nell'aldilà. Se si sceglie un percorso diverso dal proprio in questo mondo, come si può finire con lui nell'aldilà? Inoltre, gli insegnamenti islamici chiariscono che il paradiso sarà concesso a coloro che hanno sostenuto la loro dichiarazione verbale di fede con le azioni. Quindi non bisogna mai farsi ingannare nel credere il contrario. Chi non riesce a sostenere praticamente la propria dichiarazione verbale di fede dovrebbe preoccuparsi di più di lasciare questo mondo senza la propria fede, poiché la fede è come una pianta che deve essere nutrita con le azioni, altrimenti potrebbe benissimo morire. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 32. Quelli che gli angeli prendono nella morte, essendo buoni e puri, gli angeli ti diranno: la pace sia con voi. Entrate in paradiso per ciò che eravate soliti fare. La più grande benedizione del paradiso è l'osservazione fisica di Allah, l'Esaltato, di cui si parla in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 7436.
Se un musulmano desidera ottenere questa inimmaginabile benedizione, deve impegnarsi concretamente per raggiungere il livello di eccellenza menzionato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 99. Questo è quando si eseguono azioni, come la preghiera, come se si potesse osservare Allah, l'esaltato, che li sorveglia. Questo atteggiamento assicura la propria obbedienza persistente e sincera ad Allah, l'esaltato. Si spera che colui che si impegna per questo livello di fede riceverà la benedizione di osservare fisicamente Allah, l'esaltato, nell'aldilà. L'aldilà 2.6. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Uno dei motivi principali per cui l'adorazione di false divinità è comune nella società è dovuto all'intenzione di fondo di assolvere se stessi dall'essere ritenuti responsabili delle proprie azioni. I non musulmani della Mecca, durante il periodo del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, sostenevano di adorare gli idoli per avvicinarsi ad Allah, l'esaltato, poiché i loro idoli rappresentavano diversi esseri sacri, come gli angeli, che erano vicini e amati da Allah, l'esaltato. Adorandoli, credevano erroneamente che gli idoli avrebbero interceduto per loro nel giorno del giudizio nella corte di Allah, l'esaltato, salvandoli così dall'essere ritenuti responsabili delle proprie azioni. Ai loro occhi, questo era un biglietto gratuito per fare tutto ciò che volevano, poiché non sarebbero stati ritenuti responsabili delle proprie azioni a causa di questa intercessione. Capitolo 10 Yunus, versetto 18. E adorano all'infuori di Allah ciò che non li danneggia né li giova, e dicono: questi sono i nostri intercessori presso Allah. E il capitolo 39 Az Zumar, versetto 3. E coloro che prendono protettori oltre a lui dicono: li adoriamo solo affinché possano avvicinarci ad Allah in posizione. In verità, Allah giudicherà tra loro riguardo a ciò su cui differiscono. In verità, Allah non guida chi è bugiardo. Sfortunatamente, un atteggiamento simile si è insinuato nella mente di alcuni musulmani che adottano una credenza simile, per cui tentano di trovare qualcuno che sia considerato santo e vicino ad Allah, l'eccelso, e si sforzano di compiacerlo compiacendolo, attraverso doni, regali e in alcuni casi, mostrandogli un livello malsano di rispetto e riverenza. Il loro scopo è quello di far sì che queste persone sante intercedano per loro nella corte di Allah, l'eccelso, in questo mondo e nell'aldilà. Anche se supplicare per gli altri è lecito e l'intercessione nel giorno del giudizio a favore dei credenti è un fatto accertato, ciò non significa che si sia assolti dall'essere ritenuti responsabili delle proprie azioni. Pensare diversamente significa solo prendere in giro queste realtà. Questa convinzione errata ha spinto molti musulmani ad adottare un pio desiderio, per cui credono di poter disobbedire apertamente e persistentemente ad Allah, l'eccelso, e tuttavia sfuggire a qualsiasi tipo di responsabilità, attraverso l'intercessione di queste persone sante. Se ciò fosse vero, i compagni, che Allah li compiaccia, avevano le suppliche e l'aiuto dell'uomo più santo di tutti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, eppure temevano costantemente la loro responsabilità, e quindi persistevano nell'obbedienza sincera ad Allah, l'eccelso, che implica l'uso delle benedizioni che sono state concesse in modi graditi a lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Invece di tentare di trovare una via d'uscita dalla propria inevitabile responsabilità, dovrebbero invece sforzarsi di prepararsi ad essa adempiendo ai comandi di Allah, l'eccelso, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Altrimenti potrebbero benissimo incontrare una responsabilità severa e difficile in un grande giorno. L'aldilà 2.7. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Una delle obiezioni sollevate da coloro che negano il giorno del giudizio è che trovano difficile credere che Allah, l'eccelso, raccoglierà la polvere e le ossa delle persone, che nella maggior parte dei casi sono state sparse e mescolate con la terra e altre cose, come l'acqua, come coloro che hanno i loro corpi cremati e i resti sparsi in un oceano. Il fatto che Allah,
l'eccelso, sia onnisciente, indica che è pienamente consapevole della posizione di ogni particella che costituisce un essere umano e ha anche il potere e il controllo per riunire queste particelle ancora una volta. Per capire questo, si dovrebbe riflettere sui diversi cibi che mangiano e sugli articoli che acquistano. Questi cibi e articoli sono fatti da parti diverse, che sono cresciute e coltivate da diverse parti del mondo. Vengono riuniti in un unico luogo per produrre l'articolo o realizzare il cibo, che viene poi consegnato a un negozio o direttamente a un cliente. Se gli esseri umani hanno la capacità di raccogliere diversi ingredienti e parti da tutto il mondo per produrre un articolo o preparare un piatto di cibo, allora perché sorprendersi che Allah, l'eccelso, l'onnisciente, l'onnipotente, riunisca le particelle di una persona per darle di nuovo la vita, proprio come le ha dato la vita la prima volta? Non si verificheranno errori con questo processo, poiché Allah, l'eccelso, è pienamente consapevole delle caratteristiche uniche di ognuno, come il loro DNA e le impronte digitali. Capitolo 75. Al-Qiyama, versetti 3-4. L'uomo pensa forse che noi non riuniremo le sue ossa. Sì, siamo in grado e anche di proporzionare la punta delle sue dita. L'Aldilà 2.8. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Un atteggiamento comune che si riscontra spesso tra i non musulmani è diventato evidente anche tra i musulmani. Coloro che non credono nel giorno del giudizio spesso affermano che, anche se fosse reale, farebbero pace con Allah, l'esaltato, in quel giorno. Sfortunatamente, questo atteggiamento ha influenzato anche molti musulmani che si allontanano dalla preparazione pratica per il giorno del giudizio, che implica l'uso delle benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e affermano semplicemente che faranno pace con Allah, l'esaltato, nel giorno del giudizio. Il problema nel credere che questo atteggiamento porterà al successo nel giorno del giudizio è che si adotta una convinzione incredibilmente irrispettosa e maleducata su Allah, l'esaltato. Cominciano a credere che Allah, l'esaltato, tratterà chi lo ha ignorato e ha seguito i propri desideri allo stesso modo di chi fa del bene, chi ha usato le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato. Se un giudice mondano si comportasse in questo modo, verrebbe fortemente criticato e persino licenziato dal suo incarico, poiché contraddice completamente la giustizia. Poiché Allah, l'esaltato, è il giusto, come può un musulmano credere e attribuirgli un atteggiamento così negativo? Allah, l'esaltato, che estende la sua infinita misericordia alla creazione, è una cosa, ma permettere a coloro che hanno persistito nella disobbedienza e nel danneggiare gli altri di sfuggire alle conseguenze delle loro azioni è semplicemente ingiusto, qualcosa che Allah, l'esaltato, non farebbe. Inoltre, se Allah, l'eccelso, dovesse perdonare tutti, indipendentemente dalle azioni che hanno commesso, allora renderebbe la vita in questo mondo inutile, poiché lo scopo di questo mondo è di distinguere tra coloro che hanno fatto del bene e coloro che non l'hanno fatto. Creare cose inutili sfida direttamente l'infinita dignità, maestà e saggezza di Allah, l'eccelso. Come può qualcuno che crede in lui attribuirgli una cosa così sciocca? Per concludere, un musulmano non deve mai farsi ingannare dalla falsa convinzione che farà pace con Allah, l'eccelso, nel giorno del giudizio. Il luogo delle azioni è questo mondo, mentre il giorno del giudizio è solo il luogo delle conseguenze. Pertanto, ci si deve preparare a queste conseguenze usando le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 30, Ar-Rum, versetto 57. Quel giorno la loro scusa non gioverà a coloro che hanno commesso ingiustizia, né sarà loro chiesto di placare Allah. E il capitolo 45, Al-Yatiyah, versetto 21. Oppure coloro che commettono mali pensano che li renderemo come coloro che hanno creduto e compiuto azioni giuste, rendendoli uguali nella loro vita e nella loro morte. Il male è ciò che giudicano, cioè presumono. L'Aldilà 2.9.
Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Ci sono molti fattori che impediscono a un musulmano di prepararsi praticamente per il giorno del giudizio, che implica l'uso delle benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ma solo uno dei fattori più sottili sarà discusso. Nella stragrande maggioranza dei casi, in questo mondo, a una persona che fallisce un compito o un'attività particolare viene data una seconda possibilità. In alcuni casi, la seconda possibilità è diretta, come ripetere un esame di guida fallito, e in altri casi la seconda possibilità è indiretta, come un divorziato che si sposa con qualcun altro. Il concetto di seconda possibilità si applica anche in questioni religiose. Ad esempio, tutti sperimentano la sorella della morte, il sonno, e alla maggior parte di queste persone viene data un'altra possibilità di obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, quando la vita viene loro restituita al risveglio. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 42. Allah prende le anime al momento della loro morte, e quelle che non muoiono, lei le prende durante il loro sonno. Poi trattiene quelle per le quali ha decretato la morte e libera le altre per un termine specificato. In verità in ciò vi sono segni per un popolo che riflette. Questo concetto di seconde possibilità spesso si imprime così profondamente nella mente di un musulmano che inconsciamente comincia a comportarsi come se gli venisse data una seconda possibilità nel giorno del giudizio, se non si prepara adeguatamente. Questa è una sottile illusione e un trucco del diavolo che un musulmano deve stare attento a evitare. È così sottile che ci si può comportare praticamente in questo modo senza rendersene conto, semplicemente perché si dà per scontato che, proprio come si è sempre avuta una seconda possibilità in questo mondo, in qualche modo gli verrà data anche nel giorno del giudizio. Il modo migliore per combattere questa sottile illusione è rafforzare la propria fede. Ciò si ottiene solo imparando e agendo in base agli insegnamenti del Sacro Corano e alle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in modo che si rimanga fermi nel prepararsi praticamente per il giorno del giudizio in ogni momento, il che implica l'uso delle benedizioni che ci sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. Capitolo 31 Luqman, versetto 33. In verità, la promessa di Allah è verità. Quindi non lasciatevi ingannare dalla vita mondana e non lasciatevi ingannare riguardo ad Allah dall'ingannatore, cioè Satana. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Mohammed, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.